Poi di fatto se vai a vedere lo stile di allenamento spesso di atleti professionisti non è complesso, è semplice. Chi è bravo toglie, gli istruttori bravi ti aiutano a fare togliere, i coach bravi ti aiutano a far togliere cose dalla tua vita, perché ce ne sono troppe, aspetti da eliminare più che da aggiungere. Spesso, perché poi hai spazio, hai clarity, hai chiarezza mentale e allora puoi agire in maniera più consapevole e soprattutto. Ciao a tutti e bentornati in questa nuova puntata del Nome della Macchina Podcast. Io sono Francesco Sanna e l'ospite di oggi è Riccardo Cocco. Riccardo è laureato in scienze motorie e a causa dei suoi infortuni che ha avuto in passato ha maturato una grande empatia che l'ha portato ad aiutare i suoi clienti in modo fisico ed emotivo. Durante la conversazione abbiamo parlato delle sue storie travagliate, ma anche di come le ha affrontate e superate con coraggio e determinazione. Vi ricordo che se vi piacciono questi tipi di contenuti potete iscrivervi al canale, commentare, mettere mi piace e condividere. Ma ora, miei cari, vi lascio a Riccardo Cocco. Buon ascolto. Ok, allora, ho guardato la tua pagina Instagram e tu parli di benessere ed esercizio fisico. Quindi, cosa sono il benessere e l'esercizio fisico? Ok, beh, diciamo che partirò da una definizione, cioè te la dico così come mi viene. Benessere vuol dire stare bene, ok? In toto. In toto. Esercizio fisico vuol dire fare un esercizio organizzato che muove il corpo, che muove il fisico. Ok, quindi questo lo rendiamo molto semplice. Poi non è che io stia sempre a pensare alle definizioni in maniera specifica. Se vogliamo andare un pochino più a fondo in quella che è la mia idea anche di benessere, la ritroviamo magari in una frase che ho sentito da una delle persone che seguo, che è anche stato un mio mentore, che mi ha aiutato a crescere da un punto di vista sia personale che professionale, ed è cos'è la libertà? Che secondo me si associa molto al concetto di benessere, almeno nel mio caso, benessere a 360 gradi, quindi sia mentale che fisico che emotivo. La libertà è fare quello che vuoi, con chi vuoi, quando vuoi. Quindi, per me il benessere è avere un fisico che non è appesantito da magari dolori, condizioni, quindi patologie, condizioni metaboliche o cose di altro genere. Avere una testa, un cervello, una psiche con la leggerezza tale da poterti godere in maniera presente le cose che fai, quindi che sia lavoro, che sia un rapporto interpersonale, che sia un'attività, nel mio caso molto passioni fisiche, quindi poter fare la mia attività sportiva senza essere limitato dal fisico, da un infortunio, senza essere limitato dal fatto che non ho le capacità fisiche condizionali di poter fare quell'attività. E poi l'ultimo, che è una cosa che costruisci più sotto altri aspetti che non sono quelli dall'esercizio fisico, è poterlo fare quando vuoi, quindi avere una certa flessibilità per cui mantieni delle responsabilità, però allo stesso tempo ti stai garantendo una vita e un tenore di vita che ti permetta di dire ok, io oggi anziché andare a lavorare a doppio turno posso andare a farmi la mia partita di tennis, posso andare in palestra, posso stare con gli amici senza senso di colpa perché ho costruito o sto costruendo una vita che me lo permette. Questo per me è il benessere. Quindi stare bene, avere la salute, avere la testa abbastanza libera in modo da poter gestire i problemi che arrivano, perché arrivano i problemi sempre, e poi avere le risorse anche economiche o comunque logistiche per poterlo fare. Però tu hai detto fare quello che vogliamo quando vogliamo fare, ma questo cioè, non è un po' un'utopia? Perché c'è ogni tanto, anche nell'allenamento, magari devi allenarti anche quando non vuoi. Come si può gestire questa roba? O se la si gestisce?
Ma secondo me va contestualizzato, ovviamente, perché detto così può essere malinterpretato, tra Ok. virgolette. Fare quello che si vuole quando si vuole spesso non è completamente in linea con la persona. Ok, se uno mi dice io vorrei Mangiarmi sempre gelati. mangiarmi sempre il gelato e solo il gelato, a parte che si può fare mangiare sempre il gelato se contestualizzato in un certo contesto, per esempio di quantità. Ci sono persone che lo fanno e Ok. hanno una salute che non ha nessun problema. Il discorso è che quando tu ti ascolti veramente come persona e vai a togliere più che aggiungere certe sensazioni, certi sentimenti, ti rendi conto che di fatto fare quelle cose che ti fanno stare bene comprende delle cose che a volte magari non abbiamo voglia di fare. Ok? Quindi in realtà spesso succede che la vita che portiamo avanti, perché influenzati magari a livello sociale, a livello familiare, a livello abitudinario, ti porta a non voler fare determinate cose che in realtà ti fanno star bene, che quindi che il tuo corpo necessita, che il tuo corpo vuole fare, ma non sappiamo riconoscere bene i segnali perché si perde la capacità di ascoltarsi. La maggior parte dei bambini che sono sani non è che giocano e si muovono perché qualcuno li obbliga a farlo. Qualcuno sì, però già lì spesso a volte magari ci sono dei disagi legati all'emotività, legati alle prese in giro, però tendenzialmente un bambino esplora il mondo, si vuole muovere, se non ha un trauma gli piace fare queste cose. Poi viene introdotto a livello sociale, nella vita adulta, Segui dei modelli. segui dei modelli, hai dei traumi, cambiano le cose, quindi uno smette di ascoltarsi sotto certi punti di vista, molti anche su delle cose che gli piacciono, che siano attività fisica o altro. Uno smette di fare una cosa perché magari è considerata in maniera svantaggiosa, perché cosa ne so, il bambino non gioca con le bambole perché altrimenti gli amichetti gli dicono sei gay, la bambina non gioca con la macchina, per fare l'esempio stupido, perché altrimenti le dicono sei un maschiaccio, quando sarai grande non ti vorrà nessuno perché ti piacciono cose da maschi, per dire le due cose più stupide che mi sono venute in mente. Quindi secondo me è più collegato a un fatto di ascoltarsi e al fatto che quando non hai voglia di fare delle cose che poi di fatto ti fanno star bene, quindi vogliamo dire che alla gente non piace star bene? E c'è molto sta piaga a livello sociale, soprattutto nel mondo occidentale. No, è che si sono instaurate delle situazioni in cui magari non ci ascoltiamo veramente e non facciamo le cose che vorremmo fare, perché uno dice non ho voglia di allenarmi. Sì, anch'io spesso non ho voglia di allenarmi, ma è molto legato alla vita che conduciamo, perché ti garantisco che se uno gli dicessero guarda da domani non hai necessità di lavorare, puoi avere una sussistenza basilare garantita dallo Stato, dall'esterno, spenderesti del tuo tempo per fare attività fisica, per fare un'attività fisica che ti piace senza giudizio? Penso che poche persone ti direbbero di no, molte poche persone ti direbbero di no. Quindi allora cos'è? Che non puoi fare quello che vuoi o che l'unica cosa che vuoi fare è riposarti perché sei pieno, sei troppo pieno di cose che in alcuni casi non hai neanche scelto, perché comunque il lavoro è anche una necessità a livello di sussistenza. Se non dovessimo lavorare dovremmo andare a raccogliere bacche e a catturare animali. Non lo vuoi fare? Non penso che nessuno sarebbe soddisfatto di essere un principe o un re, una regina ricco che poi non deve fare niente per sé. Non penso che sarebbe veramente soddisfatto a livello completo a 365 gradi. 360 gradi, non 365. Come fai tu ad aiutare le persone ad ascoltarsi? Perché immagino che il tuo lavoro sia anche quello. Cioè, questo è una specie, cioè, diciamo che è il metodo Coco Coach, no? L'hai detto sbagliato anche tu. ho provato perché Co-coach. Co-coach. Ok, però Coco Coach, ok, sì, l'ho uniamo. scritto anche Co-coach, L'hai scritto bene. Sì, sì. Però c'è sempre sta cosa che tutti Coco Coach oppure ne Allora aggiungono diciamolo, Co-coach. Co-coach. Che nasce perché una mia compagna alle superiori mi chiamava coach. Non so Ok. perché,
non avevo ancora nessuna inclinazione all'insegnamento dell'attività fisica, probabilmente da Cocco, che è il mio cognome, mi chiamava coach. E quindi quando ho cercato di portare avanti il mio personal brand, mi piaceva questa cosa, perché poi sono un coach, sono un istruttore, sono un insegnante. E allora, vedi, già qui, tornando al discorso di prima, un po' mi vergognavo di questa cosa all'inizio, per la paura di essere considerato poco professionale, perché tutti hanno il nome, e io sono un dottore, io sono un avvocato, io sono un kinesiologo. Una cosa che non mi fa impazzire sono i miei colleghi che si chiamano dottore, Che salutiamo tutti. Molti li stimo, anche se si chiamano dottore, sono estremamente competenti. A me non piace questa cosa, e penso che sia importante far trapelare un po' anche il mio essere dal mio brand, ed è una cosa su cui ancora lavoro, perché in certe situazioni con certe persone ancora un po' sento la pressione sociale, tra virgolette, però comunque di fatto a me piace avere un approccio in cui io voglio essere leggero, voglio essere me stesso, perché questa è una cosa normale, che deve essere una cosa normale, cioè chi seguo non deve sentirsi dal medico, nonostante quello che faccio sia curativo e migliori la vita. Però scusa, qua tu sei comunque dottore, se c'è una laurea. Sì, ho una laurea magistrale, ma dottore per me è il ricercatore o danno il medico, esatto, okay. Quindi aver fatto una laurea magistrale oggi secondo me non ti rende dottore. Ok, sono d'accordo. Non ha senso, il dottore è il medico, oppure quello che fa le ricerche scientifiche, non io non faccio ricerca scientifica, io sono un tecnico, sono un insegnante, un istruttore, lo stesso per tante altre persone. Poi questa è la mia opinione personale e ti dico esatto come faccio a aiutare le persone a fare spazio mentale. Non è facile, è la parte più difficile del mio lavoro, probabilmente, ma è anche quella che può darti più, innanzitutto più risultati alle persone, perché se io vado a parlare con una persona che non so, anche se io non mi occupo di questo, è l'esempio più facile che mi viene in mente di dimagrimento. Però attività fisica è correlata al dimagrimento. Dipende, tu puoi fare attività fisica con 1000 motivi. Io per esempio nasco molto più come gestione degli infortuni ed eventualmente performance, ok? Che è quello che piace di più a me, quello che faccio io. La mia storia, il mio interesse nasce dagli infortuni. Che hai avuto molti infortuni. Ho avuto molti infortuni. Io ho iniziato a infortunarmi quando giocavo a pallacanestro con una distorsione alla caviglia, però prima di divagare, poi ci arrivo magari. Ok. Sì, la parte difficile è aiutare le persone a fare spazio mentale per poi fare le cose di cui hanno bisogno, che vogliono fare. Tutti sanno che devono mangiare meglio, qualcuno che deve mangiare meno, che si deve muovere di più. Di fatto questo è, ed è molto semplice. Ci sono anche le informazioni oggi, uno se ha voglia di esplorare un minimo sa quello che deve fare. Nella nostra società non c'è una mancanza di informazioni, anzi ci sono troppe informazioni, e c'è una scarsa capacità di filtrare le informazioni corrette, che poi spesso alcune informazioni possono essere corrette per una persona e non per un'altra a seconda dell'obiettivo. Quello di cui hanno bisogno le persone è appunto di avere chiarezza mentale per capire qual è il passo successivo. Perché se io ti dico ok, devi mangiare di meno, oppure devi mangiare questo quantitativo di proteine, ti devi allenare tot volte a settimana con tot intensità, ci si arriva, ok? Ma la gente si perde nell'esecuzione delle cose semplici, nella costruzione di abitudini salubri. E questo è il problema che allontana la maggior parte delle persone dalla salute che può ottenere dall'esercizio fisico, il benessere che può ottenere con lo stile di vita, e l'esercizio fisico è qua. Quindi nel mio lavoro quello che faccio è cercare di fare spazio, quindi cercare di tagliare fuori insieme alle persone le cose che non servono, le cose che non sono necessarie, i self-limiting belief, come si dice in inglese, quindi le false credenze di ciò che è necessario per raggiungere questo benessere, che di solito è molto ma molto meno di quello che uno pensa, solo che siamo così pieni, lavoro, stress, relazioni, per molte persone figli,
pressione sociale, traumi, che è difficile fare spazio a queste piccole cose che poi veramente basta meno di quello che uno pensa per raggiungere uno stato di benessere veramente importante. È un consiglio che dovresti dare da un tuo paziente per liberare un po'. Wow, io preferisco cliente o atleta perché Atleta. Cosa ho detto? paziente. Paziente, ok. La parola paziente fa subito pensare al malato, Mhm. a un problema, a qualcosa di rotto. Ok. Nella maggior parte dei casi le persone non sono rotte e anche se lo fossero da un punto di vista biologico o una lesione o un infortunio, siccome tornando indietro sono partito dagli infortuni, parto dalla gestione del dolore, dal recupero di un benessere, dall'avere un fisico sano che funziona, che ti fa fare quello che vuoi, come vuoi, quando vuoi, giocare con tuo nipotino, sollevarlo senza avere mal di schiena, andare a farti l'allenamento di arrampicata in libertà in maniera da allenarti e raggiungere il tuo limite, ma non perché il tuo fisico non regge, perché vuoi fare quella cosa nuova, vuoi impararla, vuoi esplorare e avere la libertà di queste cose. La parola paziente non mi piace, non va abusata, va molto limitata secondo me. Un conto in ambito clinico, mi sto confrontando con un'equipe, con i colleghi, un conto è quando sto interagendo con la persona. Ok, a me capita di avere persone che escono da situazioni cliniche importanti, quindi che sono stati pazienti di medici, fisioterapisti, dietologi, nutrizionisti, e non devi far sentire, a mio parere, una persona malata. Non è malata, la persona ha una situazione, ha degli svantaggi, ha una condizione, ok? Il primo passo per uscire dalla condizione, il primo passo per uscire dal malessere, il primo consiglio che posso dare alle persone è, che cerco sempre di dare, non sentirti rotto, non sentirti malato, raccontati che non sei malato, perché altrimenti tu ti identifichi in quella condizione, ok? Metti in secondo piano la tua persona nella sua interezza per fare spazio alla malattia, all'infortunio, ok? Non ti devi sentire malato, perché poi dici no, sono malato, non lo faccio, non faccio questo, non posso, dal non posso si arriva al non fare. Invece no, tu sei una persona che ha una situazione che ha bisogno di informazioni per risolvere quella questione, per uscire da quell'infortunio, per uscire da quello stato di non benessere o da quello stato di malessere. La prima cosa che faccio è dico a una persona, è un cliente, un atleta, gli dico ok, cosa è importante per te? Chiedersi il perché è sempre la prima cosa, perché il perché ci muove, ok? So anche che, visto che tanto noi ci conosciamo, tu segui un creator, Sam Sulek, Start with forse. why. Sinek. Sam Sulek è un bodybuilder dopato. È un bodybuilder dopato. Comunque no, uno viene da me per risolvere un problema, ok? E spesso le persone arrivano con magari motivazioni tra virgolette superficiali, nel senso che è difficile. Ma parliamo un attimo di queste motivazioni, un attimo, anche se sono superficiali, ma comunque aiutano ad arrivare all'obiettivo. Cioè, ha anche senso cavalcarle. Poi magari arriviamo all'obiettivo o anche siamo nella strada per arrivare ad compierlo. Ok. Però comunque tu puoi utilizzare, diciamo, questa cosa che non ha un fondamento, diciamo, buono. Cioè, è eticamente giusto oppure ha senso sfruttarla? La sfrutti? Ha senso sfruttarla, il fatto che sia eticamente giusto dipende. Ok. Non voglio etichettare la parola superficiale come qualcosa di negativo. Ok. Ti faccio un esempio, Sì. che sono in vena di fare metafore. Una cipolla, ok? O un frutto, Sì. ha la buccia. La buccia è superficiale, ok? Nella cipolla la buccia è superficiale. Qual è lo scopo tendenzialmente? Poi qui i botanici mi correggeranno, però a rigor di logica serve ad avere uno strato di protezione. Sì. Ok, quindi la mela, se non avesse
La buccia non potrebbe crescere mantenendo la parte nutriente all'interno, poi in realtà molte vitamine stanno nella buccia, ma Sì. qui non divaghiamo. Nella cipolla uguale, non potrebbe contenerlo, non gli permetterebbe di crescere. Quindi non è che siccome una cosa è superficiale non ha importanza o non ha la sua utilità. Ok. Ha una utilità che non è l'unica cosa, mentre si tende a ragionare, poi sai nel mondo dei social anche adesso è sempre o bianco o nero, no, non è così. Il fatto che io dica che è superficiale serve a capire che spesso non è quella cosa che ti può far muovere e far raggiungere il risultato, non ti può motivare abbastanza in un processo a lungo termine, perché qua parliamo di processi a lungo termine che ti cambiano le abitudini, ti cambiano la vita. Quindi è chiaro che noi partiamo dal superficiale, dal linguaggio superficiale che può avere una persona che non è un tecnico, che uno viene da me e mi dice voglio sciogliere il grasso. Sciogliere il grasso non vuol dire niente. Uno che mi dice voglio sbloccare il nervo accavallato, Ok. non vuol dire niente. È chiaro che partiamo da quella situazione sia per avere una connessione anche emotiva con la persona, che non deve sentirsi che sta andando a parlare con un cervellone, che io non sono un cervellone, però di fatto ne so più di quella persona, di quel determinato argomento. Sono io che da professionista, che ho la conoscenza, mi devo abbassare a quel linguaggio e partire da quella situazione per poi andare al perché, che un perché forte ti permetterà di fare dei cambiamenti radicali. Un perché debole no. Quindi una motivazione superficiale, ok? È ottima per iniziare, per trovare una motivazione magari per iniziare, ma non è sufficiente per fare un cambiamento a lungo termine che comunque di fatto richiede sacrificio, richiede autoanalisi, richiede fare delle domande con cui poi dobbiamo cambiare la nostra persona e togliere tutta la merda che ci viene buttata addosso a livello sociale dai nostri amici, dai nostri parenti, le influenze esterne. Quindi ripeto, non è superficiale perché non va bene o non si può sfruttare, anzi chi è bravo e chi lavora bene sfrutta molto bene queste cose. L'etica entra in gioco quando, una volta che hai sfruttato queste cose per vendere un prodotto, un servizio in questo caso, poi hai un processo e hai un metodo che ti permette di andare oltre e di cambiarla la vita alla persona e non di ti ho venduto qualcosa, ti ho venduto la dieta, ti ho venduto il programma che in un paio di mesi ti fa dimagrire ma non ti cambia, ok? Allora lì nasce il discorso etico per me e non perché sia sbagliato utilizzare quel linguaggio per anche arrivare a vendere un prodotto o un servizio, ma sul fatto che io poi dopo che ti ho venduto un prodotto o un servizio che funziona su quell'esigenza superficiale, ma poi ti aggancio un altro tipo di prodotto o servizio, o comunque un metodo di solito, che è quello che funziona, un metodo che poi ti dia veramente il benessere che ti ho promesso, ma perché ce l'ho io come missione, perché ce l'ho io come interesse, perché io voglio lavorare così. Allora in questo modo è etico, perché non ti sto manipolando per sfruttare le tue debolezze, no, sto sfruttando sempre la tua debolezza, ma per farti del bene e per farti ottenere qualcosa di vantaggioso. Poi nel farti ottenere qualcosa di vantaggioso ci guadagno anche io, ci mancherebbe, per carità, devo vivere, è un lavoro, ma siamo contenti entrambi. E questa secondo me è la differenza tra manipolazione e come si dice? Persuasione. Cioè la persuasione serve a convincere un individuo che abbiamo un obiettivo comune. Il mio è quello di farti star bene e lavorare, il tuo è quello di investire in un professionista che ti fa star bene e tramite il lavoro, tramite il servizio, tramite il prodotto ti dà quello che vuoi, quello di cui hai bisogno, che spesso non è quello che pensi inizialmente, perché arriva uno che magari dice, spesso a me dà anche fastidio perché tutte le persone mi associano a palestra, dimagrimento, invece c'è un catalogo abbastanza variopinto adesso di professionisti, chi si occupa di performance, chi si occupa di dolore, chi si occupa di postura, chi si occupa di sport specifico, perché c'è il coach dell'arrampicata, facciamo esercizio fisico ma in funzione dell'arrampicata o in funzione della ginnastica o in funzione di quello o quell'altro, invece uno pensa personal trainer, gorillone da palestra, solleva i pesi e basta e io quindi devo anche andare contro queste credenze, però comunque tornando indietro il discorso è un altro, sfrutto queste cose per
creare l'idea di benessere che hanno una persona e per donare alla fine una cosa in cui mi voglio identificare io, quindi questa libertà da un corpo incatenato da dolori, malessere che possono essere fisici o mentali, perché poi vanno di pari passo. Qualcuno magari ha bisogno di sbloccarla da un lato e qualcuno invece ha bisogno di sbloccarla dall'altro lato. Chi parte dal fisico perché non riesce a fare una cosa, chi parte dal mentale perché non riesce a smuoversi fisicamente e così via. E la tua specialità qual è? Cioè se... Allora, Vabbè, infortuni abbiamo detto, sì, migliorare le performance. Qualcos'altro? sì, allora, no, nel Ok, senso e che... perché hai scelto queste due? Perché in passato ti sei fatto male, quindi sai cosa si prova? Allora, o non lo so, ti esatto, piaceva esatto. per altri motivi? Allora, io ho sempre avuto, qua per inclinazione personale, quindi non per merito, ho sempre avuto un'affinità particolare con l'esercizio fisico e l'attività sportiva. Qual è la differenza? La differenza è che l'esercizio fisico non necessariamente ha una componente ludica, mentre l'attività sportiva ha una componente ludica. Infatti per me allenarsi non è necessariamente sport. Ok, lo sport comprende un'organizzazione di quello che stai facendo con uno scopo di solito esterno. Ok, poi sì, anche lì c'è l'etica sportiva, però il calcio è uno sport, il basket è uno sport, ok? Io che ti faccio fare dei movimenti di flessione ed estensione del gomito per farti passare la tendinopatia, non è uno sport, è esercizio fisico, ok? Non è organizzato con uno scopo esterno, è organizzato per farti stare bene, fine. Quindi questa è la prima differenza. Io ho avuto sempre un'inclinazione all'attività sportiva, ma all'esercizio fisico in generale, perché ho sempre notato inconsciamente che mi faceva stare bene. Quando non lo facevo stavo peggio. Rispetto ad altre attività magari più accademiche ero più bravo in questa cosa, quindi tutti facciamo le cose in cui ci sentiamo più bravi, che ci danno più soddisfazione, che ci vengono più semplici anche. Quindi ho avuto sempre questa inclinazione e quando avevo 16 anni, non me lo dimenticherò mai, stavo andando a Mogoro a fare una partita di pallacanestro e ho subito un intervento scorretto, che era un fallo anche antisportivo, in cui ho avuto una distorsione della caviglia, perché uno mi è venuto incontro, si è introdotto nella mia corsia di corsa, mi ha fatto fallo, io ho messo il piede sopra il suo piede, distorsione, e da lì è iniziato un calvario che mi ha portato anche eventualmente a lasciare la pallacanestro, perché non ho mai recuperato la condizione fisica e sportiva precedente. E quindi io per anni ho avuto distorsioni ricorrenti. Quella prima distorsione era stata terribile, sono andato al pronto soccorso e avevo la caviglia che era un'arancia letteralmente, mai visto una cosa del genere. Sala d'attesa, mi visitano, io avevo 16 anni al tempo e chiaramente l'attività sportiva non era tutto, ma quasi per me in quel momento. Volevo diventare un giocatore professionista, volevo farlo come lavoro, anche se avevo scelto uno sport per cui non ero particolarmente dotato geneticamente. E quindi arrivai e il medico mi disse sarebbe stato meglio se te la fossi rotta. Prima frase da dire a una persona, un ragazzino che non sa niente di queste cose chiaramente, gli stai dicendo praticamente la tua vita è rovinata, qui sarebbe stato meglio se ti fossi fratturato. Poi è una cosa che succede molto in medicina, terribile, cioè non c'è l'empatia o la concezione dell'effetto che possono avere le parole sulle persone. Quindi mi dice sta cosa e dico come, cosa vuol dire? Sostanzialmente ho avuto una lesione di secondo grado avanzato a dei legamenti della caviglia. Diciamo che le strutture ossee sono tenute in sede da un paio di cose, principalmente legamenti, tendini e muscoli. Ok? Il legamento è quello un pochino più passivo, dà un supporto passivo, nel senso che si accorce, si allunga leggermente, ma non è controllabile, non è come il tendine che è l'ultima parte del muscolo, che si allunga, si accorcia, tu la puoi contrarre, lo puoi muovere. Serve a dare supporto strutturale, come se fosse un elastico rigido che tiene in sede i due capi ossei. C'era una lesione di secondo grado avanzato, ci sono lesioni di primo, secondo e terzo grado. Il terzo grado è la lesione completa, e quando si lesionano queste strutture, al contrario delle ossa, che se è una frattura composta, quando si rimargina
si forma un callo osseo e la struttura è più solida che mai. Cioè anche, può essere anche più se l'assestamento dell'osso è regolare e se poi fai un buon processo riabilitativo, quell'infortunio può essere irrilevante, nel senso che devi stare fermo, devi recuperare la condizione muscolare, ma può non essere un problema a lungo termine. Le lesioni dei tessuti molli, quindi i tendini, i legamenti, possono essere più rognose perché non sai sempre come e quando guariscono. Dipende dalla vascolarizzazione che ha quel determinato punto. Per esempio, Vascolarizzazione cosa vuol dire? la vascolarizzazione vuol dire quanto è irrorata e coperta tra virgolette di vasi sanguigni, quindi i vasi sanguigni portano le sostanze nutritive e permettono i processi di guarigione. Per esempio, uno degli infortuni sportivi più famosi è il legamento crociato anteriore. Il legamento crociato anteriore è poco vascolarizzato rispetto al legamento crociato posteriore, quindi sia per questioni meccaniche, quando si rompe è difficile che guarisca da solo, ok? Come Di solito si è sempre fatto un intervento, anche se adesso sta cambiando l'approccio scientifico addirittura. Poi, per non divagare, certo. ok, quindi ti dicono sta cosa, c'hai la caviglia gonfia così e tu dici minchia, che cazzo, cosa faccio adesso? Da lì mi hanno messo una valva gessata, che anche lì adesso non si mette più, perché l'immobilizzazione si mette solo in caso di frattura, che ho tenuto per 2 settimane e poi un tutore rigido. Io ho ricominciato a correre dopo circa 5 mesi, cosa che per una distorsione di solito non succede. Perché poi? Perché dopo che sono andato al pronto soccorso, 40 giorni dopo, a farmi togliere tutto, a fare la visita finale, mi hanno detto, vabbè, tu cammini, sei a posto. Ero a posto? Col cazzo, perché poi da lì ho iniziato ad avere infortuni ricorrenti ogni 3-6 mesi finché non ho fatto riabilitazione 3 anni dopo, quando ormai avevo già deciso di smettere di fare pallacanestro perché comunque mi facevo sempre male, non avevo recuperato fisicamente, quindi non potevo più giocare come prima. Io avevo comunque uno stile di gioco molto fisico e se mi avessero indirizzato a fare della fisioterapia, i miei istruttori, o ancora meglio i medici del pronto soccorso, che poi li possiamo contestualizzare, sono oberati, hanno sicuramente casi più difficili da gestire che una persona con una distorsione, eccetera, eccetera, ma è proprio un problema a livello di sistema. E quindi questo mi ha portato a essere frustrato, a cambiare attività sportiva, a farmi male, però poi fare fisioterapia, vedere gli effetti. E quindi ho detto ok, non so bene cosa voglio fare della mia vita, ma so bene che voglio fare attività sportiva e so bene che non voglio vivere più questa situazione in cui sono infortunato e non so che pesci prendere, non so da che direzione andare perché nessuno è stato in grado di aiutarmi, delle persone che conoscevo io, e quindi ho iniziato a studiare sta roba all'università, scienze motorie. L'ho studiata per quel motivo e quindi è chiaro che il mio perché da questo punto di vista è molto forte ed è molto importante, perché io posso chiaramente aiutare una persona a dimagrire senz'altro, senza contare che poi nei processi, se tu vai sulle abitudini e sui processi generali, una persona ottiene tutti questi benefici, può ottenere dimagrimento, può ottenere benessere articolare, può recuperare da un infortunio. Poi di fatto alla fine si gioca tutto sulle abitudini e sul fatto di allenarsi, fare esercizio fisico organizzato per poi poter fare tutto il resto. Quindi che tu voglia dimagrire o voglia recuperare da un infortunio, nello specifico organizzerai le cose in maniera leggermente diversa, ma farai le stesse azioni. Ti devi allenare, ti devi riposare e devi mangiare bene. Torniamo sempre lì, partendo da un angolo diverso. E quindi è chiaro che qui il mio perché è molto forte. In primis lo faccio con più passione. In secondo luogo ho una storia e un messaggio che può motivare molto di più il mio interlocutore, non il mio paziente ma il mio atleta o il mio cliente, atleti anche ne ho di 70 anni, perché si medesimano nella mia situazione. E in più a me piace aiutare le persone da questo punto di vista perché so meglio cosa si prova, quindi li posso capire meglio a livello emotivo e probabilmente posso avere un impatto un po' più alto di quello che potrei avere, nonostante io sia in grado di aiutarli, e ne ho aiutato la mia cliente che magari è incinta e partorisce e deve fare un recupero del pavimento pelvico. Per quanto io possa essere il migliore, anche se fossi il migliore del mondo, non potrò mai trasmettere lo stesso perché di una mia collega, donna, incinta, che ha partorito e che ha vissuto la stessa situazione. Poi vuol dire che non lo possa fare, non possa aiutarlo, o che non sia spesso la scelta migliore per una persona che trova me piuttosto che qualcun altro e non quella persona perfetta che lo può aiutare?
Assolutamente no. Però, a paragone tra me e lei, a parità di bravura, quella persona avrà un perché più forte ed è giusto così. E quindi questo, io voglio aiutare le persone a liberarsi dalle catene che sono donate dal lato fisico della vita, quindi dagli infortuni, dalle cattive abitudini. Questo è quello che voglio fare in senso allargato, che poi si può specificare in performance e recupero infortuni. Perché? Perché poi di fatto io vado a farmi le mie partite di padel, di tennis, pallacanestro, voglio piacermi anche fisicamente, ma soprattutto voglio stare bene, voglio avere l'energia di portare a termine la mia giornata. Se faccio una vacanza voglio fare un po' quello che mi pare, non pensando a ma non ce la faccio a scalare la montagna di 2000 metri per farmi un trekking. Oppure da poco una mia cliente è andata a Machu Picchu e sono 700 metri di dislivello per 4 km e il giorno dopo avevano i polpacci che dicevano ok, non cammino più, ok, non voglio non potermi fare quella vacanza o rovinarmela perché non sono fisicamente in grado di fare un trekking per vedere una delle meraviglie del mondo, non esiste per me. Quindi questo per me è l'esercizio fisico, questo per me è l'allenamento, questo per me è il benessere. Molto interessante. Mi dispiace però tutte queste cose. Cioè, sapevo che ti eri infortunato, ma non così potente. Ma poi è stata anche peggio in realtà. L'altra cosa divertente è che ho fatto la tesi della mia laurea triennale sulla distorsione alla caviglia. Poi il mio secondo infortunio, la mia seconda delusione è stata la pubalgia, che mi ha preso poco prima del Covid e ci ho messo quasi 2 anni a guarirla. E ho fatto la tesi della magistrale sulla pubalgia. La pubalgia è velocemente nota anche come sindrome retto-adduttoria, è semplicemente un'informazione della zona del pube, ok? Che di solito parte muscolarmente, pubalgia, algia dolore, pube, parte solitamente da uno squilibrio tra i muscoli adduttori che si inseriscono nella sinfisi pubica dal basso. La sinfisi pubica è la fusione del bacino, ok? Quindi il bacino sono 2 ossa in realtà che si attaccano. Sono fuse a livello della sinfisi pubica con un'articolazione semimobile. Sotto tirano gli adduttori, quindi i muscoli dell'interno coscia. Sopra tira il retto dell'addome, la tartaruga. Sì. Facendo attività sportiva, ma in generale abbiamo il retto dell'addome che tira da sopra e gli adduttori che tirano da sotto e di lato. Ok? Quando c'è uno squilibrio, visto che sono 2 e uno sopra, si può nascere del dolore o comunque legata a delle lesioni tendine e muscolari che crea dolore, poi questa infiammazione poi si può allargare e si possono avere mille cazzi che non approfondisco adesso, però comunque è un infortunio molto debilitante che viene a chi fa sport dove si sforza molto l'anca, quindi arti marziali, dove si calcio e tutte queste attività molto dinamiche, molto potenti. Ci ho messo anche lì 2 anni da uscire, tesi di laurea niente, questa è una roba che racconto che trovo abbastanza divertente. Allora comunque le persone sono contente che ti sei fatto male, così si giovano. In parte sì. Ok, prima hai parlato di motivazione. Ok. Volevo parlare di motivazione, forza di volontà, determinazione e ispirazione. Ok, poi me le ripeti che mi certo, sono già partiamo di motivazione. Okay. E mi sono scritto 2 definizioni di motivazione e poi volevo chiederti anche come fare a motivare le persone. Okay. Prima ti leggo le definizioni. Dice così: qualcosa che ci porta ad agire per raggiungere un obiettivo. Sì. E l'altra, qualsiasi tipo di stato finale che ritieni preferibile al tuo stato attuale. Questo mi è piaciuto molto. Legata non alla motivazione, però al... Non sempre motivazione, è uno stato che si... Ok, che ti porta a cambiare il tuo stato di partenza in uno stato desiderato. Hai qualche strategie per far aumentare la motivazione e magari qualche altra definizione? E quanto è importante nell'allenamento? Meno di quello che si pensi. Allora, la motivazione è molto importante per iniziare, ok? È poco importante, poco utile per continuare, per arrivare all'obiettivo finale.
E qui torniamo al discorso di prima, la superficialità. Ok. Le ragioni superficiali spesso sono molto motivanti. Sono molto motivanti perché ti fanno percepire un bruciore al culo che ti vuole far iniziare qualcosa. Però poi la forza di volontà e la motivazione sono veramente dei fuochi molto scarsi per portare a termine qualcosa di concreto. E torniamo lì alle mie metafore di merda. Cioè, tu immagina che devi cuocere una bistecca, la motivazione è come la fiamma, ok? Vai. La fiamma, te la sparo, c'è il fuoco, metto la bistecca, quanto dura la fiamma? Dura qualche minuto, mi carbonizza il lato esterno della bistecca, dentro è cruda, una schifezza, fuori mangiabile, dentro non è cotta per niente. Quello che noi serve per cuocere bene è la brace. La brace che è una fiamma più calda ma più controllata, distante, che lentamente cuoce la nostra bistecca. Questo è quello che è necessario per portare a termine un obiettivo, un Ma obiettivo la di brace valore. cosa è? Come, cioè... Ci arriviamo. Ok. Però la motivazione è questa fiamma, Mm. ok? È inutile? No. Se non c'è la fiamma, non accendi la legna, non fai la brace, Ok. ok? Quindi è fondamentale, ovviamente, serve per partire. Senza quella non parti, senza motivazione noi non facciamo un cazzo, proprio niente. Cioè i nostri bisogni primari sono motivazione. Ho sete, sono motivato ad andare a cercare dell'acqua. Poi Ok? il sete è un bisogno. Sì, però tu una volta che bevi, Sì. ok, non hai più sete, non hai più acqua. Ok, quindi la motivazione non ti servirà più Diceva, a trovarti altra acqua e fare in modo che tu avrai l'acqua disponibile per quando avrai sete. Ok, quella è la motivazione. Quindi da sola non basta per stare bene a lungo termine. Ok, perché ti fa iniziare, ti dà quello sprint. Ok, quello che serve per fare le cose bene a lungo termine, molto adesso anche su Instagram, sui social si parla di disciplina, non disciplina, discipline. Quindi you don't need motivation, you need discipline. E in Però, parte sono d'accordo. Cioè la disciplina in senso ampio è quello che ti fa raggiungere le cose, è quello che ti dà il risultato, la costanza. Per poter essere costante devi essere disciplinato nelle scelte che fai, ok? Quindi quello che ti dà il risultato finale è essere costante, essere disciplinato nelle azioni che cerchi di fare. E tu mi hai chiesto un consiglio in questo caso su come essere disciplinati. Un consiglio per la motivazione, però alla fine, cioè, secondo te, alla fine forse non c'è neanche bisogno di aumentare la motivazione, perché alla fine le persone che vengono da te partono già un po' motivate. Bravo. Giusto? Bravo. Se vengono loro, sì. Sì. Il fatto è che se poi analizziamo la cosa a fondo, ma diventa un po' più tecnica e più noiosa, ci sono vari livelli di motivazione e vari livelli di consapevolezza delle persone di avere un problema. Cioè da me vengono delle persone che magari in ambito medico, per esempio, è molto facile, perché una persona ha dolore e quindi riconosce di avere un problema. Quando si tratta di stile di vita, in particolare in caso di dimagrimento o di altre situazioni di malessere, la gente non se ne accorge finché non troppo tardi, perché non è mai troppo tardi, ma finché la situazione non è molto compromessa. Tipo per esempio per me, senza giudizio, non è concepibile che io mi svegli domani con 20 kg in più di massa grassa. È impossibile, perché ho tutta una serie di strategie, e di consapevolezze nei confronti del mio corpo, del mio stato di salute, delle mie abitudini, che prima di arrivarci mi mettono un freno. Chi non ha costruito questa situazione, o chi ne è uscito anche avendola costruita in maniera non particolarmente radicata, perché la vita a volte ti investe con un tiro, uno può avere una patologia, può avere un trauma che ti allontana anche da queste cose, e lì qualcosa sembra che si rompa, ok? Ci sono persone che vengono da me e magari dicono: cazzo, un giorno mi sono guardato allo specchio e mi sono fatto schifo. Ho detto: minchia, faccio schifo, ho 15 kg in più, anche senza voler andare al peso. Non mi riconosco più,
Però vuol dire che queste persone sono andate in pilota automatico su molti aspetti della loro vita per anni Certo. e non si sono rese conto di quello che stava succedendo. Quindi anche qui non hanno avuto la disciplina perché non hanno avuto neanche una motivazione che gli permettesse di non fare determinate cose, perché poi quando stai male, e qui arriviamo alla cosa importante, quando stai male poi di solito agisci in una maniera o nell'altra e il più grande motivatore è il dolore. Quindi il modo per motivare le persone è Picchiarli. Ok, insultarli. Il modo migliore per motivare le persone inizialmente a risolvere un problema, ma poi a farglielo risolvere, tornando al discorso prima dell'etica. Ok, non è che ti insulto e ti faccio provare del dolore, perché tanto non funziona. No, però ti aiuto a entrare in contatto con quelle parti di te che già ti fanno star male, ma che tu nascondi. Ok, quindi tiriamo fuori la tua verità. Tiriamo fuori non dalla cosa superficiale il vero motivo per cui vuoi agire, che sono sempre i motivi più disparati. Cioè uno vuole dimagrire ma vuole risolvere un dolore per 1000 motivi diversi. Ok, andiamo sempre a un dolore interno. E il dolore psicologico, interno, intendi? di solito è psicologico ed emotivo, è un dolore interno che poi se se tolto dal subconscio poi ti fa agire, ma non perché ti ho causato io dolore, perché quella roba c'è già dentro e tu la stai tenendo nascosta. Io ti sto aiutando a farla affiorare e lì escono i diversi livelli di consapevolezza, che per una persona può essere che non si piace fisicamente e quindi andando a fondo il non piacersi fisicamente lo porta ad avere degli svantaggi a livello personale o sociale. Oppure quell'altra persona ha l'infortunio e l'infortunio dice, a volte nel mio caso poteva essere c'è un infortunio alla caviglia, puoi fare un sacco di cose, cazzo te ne frega, non è finito il mondo. Però lì magari io ho l'obiettivo di diventare un atleta professionista, quell'infortunio vuol dire rinunciare al mio sogno, rinunciare a una ragione di vita. E quindi quello che si può fare è fare delle domande, tornare al perché, il perché uno fa le cose, perché se sai il perché hai molte più chance di intavolare un percorso e dei sistemi che tramite la costanza e tramite la disciplina, ricordandoti del motivo per cui lo fai, che è collegato al tuo dolore, ti potranno portare avanti nel tuo percorso e risolvere il problema e liberarti del problema, dominare il problema e torniamo sempre intorno e raggiungere quella libertà di cui parlavo all'inizio. Hai parlato di obiettivo. Sì. Quando arriva un atleta da te e ha un obiettivo molto molto elevato, hai una strategia della serie: prima di arrivare così in alto devi arrivare, insomma, da dello step più in basso, oppure vi concentrate proprio a manetta, diciamo, su quell'obiettivo? Perché potrebbe essere proprio poco motivante e sei molto frustrato e comunque alla fine devi stare bene, no? Come gestisci questa cosa? Lo è molto frustrante, capita meno, a me per ora è capitato meno di quello che magari puoi pensare, anche perché è molto difficile che una persona parta dal basso e si identifichi in un livello da raggiungere molto alto e che abbia effettivamente la motivazione e la forza interiore per seguire questa strada. È molto raro. Mi spiego meglio. È molto difficile che uno, non so, è alto 1,70 m e pesa, non so, magari 90 kg e dice voglio schiacciare a canestro. Ok, e voglio farlo entro un anno. Cioè è molto difficile che una persona riesca a far uscire da sola un obiettivo così grande come può essere questo, che vorrebbe dire dimagrire molto ma costruire molta massa muscolare, molta esplosività e avere un limite anche genetico importante. È rarissimo. Non pensi che magari le persone lo pensino, però non te lo dicono perché si vergognano? Molto raro. Ok. Magari lo sentono internamente ma neanche se lo dicono. Neanche se lo dicono, perché dirselo
li mette di fronte già al fallimento, a una possibilità di fallimento altissima. Ok, E che secondo male me c'è c'è nel molta meno fallire? Come? Che male c'è nel fallire? Ci arriviamo. Ok. Però secondo me c'è molta meno consapevolezza di quello che pensi e Ok. questo rende il lavoro molto più difficile perché tu devi togliere vari strati Mhm. prima che la persona arrivi a dirtelo ed ammetterlo a te, ma ammetterlo anche a se stessa, perché poi le persone che non ti dicono le cose spesso, cioè non è che te le vogliono tenere nascoste e spesso succede perché stai venendo a fare una consulenza con me, ti devo risolvere un problema e ti devo tirare fuori le cose con le pinze. Lì è una mancanza di consapevolezza o di fiducia. Perché dici, stai venendo da un professionista, stai pagando e non riesci neanche a dirgli veramente come ti senti, perché non lo sa, perché c'è tutta quella foschia di cui parlavo prima, da togliere prima. E quindi è molto raro che si presenti una situazione del genere ed è per questo che lo step è sempre andare a piccoli step, anche se tu hai un obiettivo grande, ok, lo vediamo una volta, poi lo mettiamo da parte, facciamo il piano e il tuo scopo e il modo migliore per raggiungere l'obiettivo è fare un passo alla volta e pensare al domani. Quindi alzarti la mattina, vedere l'obiettivo, dimenticartene, eliminare la frustrazione del vedere quanto può essere lontano e dire ok, devo arrivare a 100, ma il mio compito oggi è fare 2, Mhm. puoi fare 3, non fare 100. Se no diventa troppo grande e per lo stesso discorso le persone si vedono troppo lontane e mollano perché dicono non ne vale la pena, invece costruiscono motivazione, ricostruiscono motivazione quotidiana tramite la disciplina e tramite un piano che li fa mettere un passo dopo l'altro. E quindi questo è il modo per affrontarla in maniera generale. Mi hai fatto un'altra domanda Mm, che ti ho detto ci torniamo dopo. ah, complicato adesso. Facciamo brainstorming. Vabbè, se ci ricordiamo ci Se torniamo. ci ricordiamo ci torniamo. Eh, Ci vediamo quando ci guardiamo. Quindi ok, diciamo che il primo step è trovare un obiettivo alla nostra portata. Allora, va bene sognare in grande, ok? Ok. Però bisogna essere anche realistici. Realistici. Quindi uno viene da me, il mio compito è non demotivarlo, Mhm. ma farlo rimanere coi piedi per terra. Sì. Quindi dargli magari dei tempi realistici, fargli vedere il piano a grandi linee, fargli capire ok, vuoi raggiungere questo? Bene, si può fare. E spesso si può fare, la maggior parte delle volte si può fare, la gente non mira per un cazzo in alto. Mm. Ok, e poi però dirti bene, si può fare, però prima devo fare questo, questo, questo e questo. Troviamo il perché lo vuoi fare, perché se non hai un perché forte, quello è il problema, non la cosa che vuoi fare. Mi puoi dare un esempio di un perché forte? Non c'è, varia da persona a persona e lì torniamo alla superficialità. Sì. Per dire, per molti papà o molti nonni può essere giocare col nipotino, un perché forte che poi li fa allenare perché dicono non posso sedermi in terra a giocare con mio figlio a 45 anni perché ho mal di schiena. Quello può essere un perché molto forte. Mhm. Quello ovviamente è molto variabile, per qualcuno può essere un sogno che ha sempre avuto, per qualcuno può essere il fatto che non riesce a trovare un partner perché prevalentemente non perché ha un fisico che non va bene, ma perché ha un fisico che condiziona la sua sicurezza e che quindi lo farà andare esternamente in un certo modo. Per qualcuno può essere il fatto che non riesce a godersi un'attività perché è sempre infortunato, sta sempre male, quindi dice non posso avere il piacere dell'allenamento, il piacere dell'esplorazione di un'attività, perché nella mia pratica sono sempre limitato, che è il mio perché in questo caso. Il mio perché è questo, che non posso fare una cosa che mi piace, impararla, capirla, sbagliare perché il mio fisico si mette di mezzo. Hai detto sbagliare, fallimento era. Ok, fallimento. Cioè che male c'è nel fallire? Nessuno. Tutte le cose belle nascono dal fallimento, tutte. L'allenamento è fallire, Sì. l'allenamento è sbagliare. Cioè, partiamo dalla cosa più semplice. Esercizio fisico, quindi non sport. Fare un movimento, un piegamento sulle braccia, flessioni, chiamalo come cazzo ti pare, Ah. un push up, ok? Quando si crea l'adattamento, quindi quando cresce la massa muscolare, quando diventiamo più forti, quando falliamo. Quindi io faccio 10 ripetizioni,
supponendo che siano fatte sufficientemente bene. Mhm. Quando non ce la faccio più, finisco le risorse energetiche per contrarre i muscoli, allungo, accorcio il muscolo, spingo, non ce la faccio più. Quanto più mi avvicino a quella situazione, in questo caso, quanto più avrò dato uno stimolo che poi con il riposo mi permetterà di migliorare e di raggiungere un condizionamento, un risultato, un miglioramento. Nella vita, in tutte le altre cose, è uguale. Cioè, io sbaglio, analizzo, riposo, riapplico, sbaglio, analizzo, riposo, riapplico. Ok, quindi il fallimento è la cosa che ci ha portati dove siamo, sia come esseri umani che come specie che come qualsiasi cosa. Quindi sta paura dello sbagliare, per quanto sia sacrosanta, lecita, tutti ce l'abbiamo, è una cosa inutile del nostro cervello che nasce dal pregiudizio, che ha anche lì la sua funzione. Perché cazzo, metto la mano sul fuoco, mi brucio, non ce la devo rimettere. Però è difficile saperlo sfruttare in un contesto giusto e saper bilanciare il vero svantaggio o il vantaggio che possiamo avere dal risbagliare, dal riprovare un'altra cosa, dall'essere curiosi nei confronti dell'esterno e del mondo per ampliarla. Quindi il fallimento va bene, sbagliando si impara, è vero, è una cosa stupida, ma è la cosa più vera. La gente vuole fare le cose perfette, Sì. non esistono, c'è sempre un nuovo livello. Io continuo ad allenarmi, continuo a fare le cose bene e male e continuo a migliorare. Posso andare sempre su un dettaglio più ampio, ma non perché faccio le cose bene, ok? O meglio, fare le cose bene vuol dire farle le cose principalmente, e quello che devi fare bene è il metodo di analisi e correzione. Però l'errore va bene, lo sbagliare, e neanche lo sbagliare, il sbagliare non mi piace, il fallire, il fallimento è giusto, è quello che ti permette di andare avanti. Lo diceva Michael Jordan, ho sbagliato così tante volte ed è per questo che alla fine ho vinto. Cioè sono cazzate, sono frasi del cazzo, ma sono vere, sono fondamentalmente vere, e la gente invece si perde nel mezzo, sai, curva di Gauss. Chi ha ragione? Hanno ragione sia quello alla fine che quello all'inizio. Non so se hai presente il meme di cui sto parlando. La maggior parte delle persone nel mezzo perdono tempo perché non c'è chiarità mentale nella direzione, nel perché. Gli ultimi della curva lo fanno da ignoranti bene, ma non sanno il perché. I primi della curva lo fanno in maniera un po' più consapevole, ma applicano la stessa cosa. Ok, quindi fallire va assolutamente bene, non bisogna averne paura. Forse nella società fa paura perché c'è il giudizio, no? Quando tocchi il fuoco e ti fai male, c'è quello che ti prende in giro, sei uno scemo, ti sei fatto male, Esatto. te lo faccio vedere io che... Bravissimo, c'è il giudizio esterno e interno. Sì. Questo è il problema principale, bisogna imparare a sfruttare questi meccanismi mentali che abbiamo, però anche a gestirli, a gestire la pressione esterna, perché poi di fatto quello è il motivo per cui le persone spesso non raggiungono le cose che vogliono raggiungere, anche da questo punto di vista. Paura di fallire, paura di andare in palestra e fare la figura dello scemo, la figura del principiante, di quello che non sa fare le cose, che poi spesso nel pratico non è neanche così, perché di fatto siamo tutti abbastanza incentrati su noi stessi, quindi vai in un contesto del genere, la maggior parte delle persone sono troppo impegnate a pensare a se stesse piuttosto che a guardare gli altri, quindi già questa è una cosa che dovrebbe aiutare. Mi collego a questa cosa per l'ispirazione. Io Ok. quando mi alleno in palestra e vedo una persona che magari non è fit, come dire, Mhm. però cavolo si impegna a manette, lo vedi che sta tremando, che non riesce a finire quella via, Mhm. e quello mi ispira molto perché dico cavolo, quello sta spingendo, cioè quindi in realtà, cioè dall'esterno vedere una persona che si sta impegnando e magari cade, va benissimo, ma lo vedi lì che ci sta provando, è troppo bello, quindi È troppo cioè, bello. Questo sono perfettamente d'accordo, è tremendamente vero, quindi comunque ti fa capire come la maggior parte delle persone che poi hanno magari anche un approccio abbastanza sano vengano naturalmente attirate da chi è nuovo e fallisce e si approccia, ok? Poi a volte non è così, ma
lì la testa ti fa concentrare su quell'1% di casi di mele marce che ci sono Sì. ovunque, in qualsiasi situazione, in qualsiasi campo, quando invece c'è tutta un'altra serie di persone che ti supporta in quello che fai, che è anche motivate. Tu dici, cazzo, ma com'è possibile che io sono un pippone, No, ma è sono una troppo sega, e poi vedo quello bravo che è motivato da me? bello. Perché ognuno ha i suoi livelli. Sì, sì, certo. È chiaro che qui purtroppo ci sono discipline dove questo succede in maniera migliore, in maniera minore, tipo l'arrampicata o anche altre discipline che ho fatto io hanno tanto questa cosa, più negli sport individuali secondo me che negli sport di squadra, che si creano altre dinamiche. Perché poi nella squadra c'è Nella la squadra battaglia, come dire, sì, spesso competizione, sì. volevo dire. Beh, no. No? Però Michael Sì. Jordan rompeva molto le palle ai suoi colleghi. Sì, vabbè, lui era un pezzo di merda. Sì. Però no, diciamo che più che altro legato alle dinamiche di gruppo, ok? Più Ma che il fatto di psicologicamente stai parlando? Sì, Ok. sì, è legato più alle dinamiche di gruppo, perché comunque la competizione c'è sempre, anche negli sport individuali, ma è più facile che sul pratico sia una competizione interna, che è molto più positiva. Ok, cioè è più facile che in uno sport individuale uno, anche se poi ha una gara con un altro, è più facile che nel momento dell'allenamento ci siano tanti momenti in cui tu competi con te stesso per diventare migliore. E quindi Ok. che ti fa portare delle situazioni di un certo tipo. Io, avendo fatto entrambi gli sport, noto questa cosa, Ok. che ha dei lati positivi. In uno sport di squadra, se non sei uno che si allena da solo, ti ritrovi sempre ad allenarti in gruppo, quindi ti ritrovi spesso a dover gestire pensieri e situazioni di gruppo che lasciano meno spazio al miglioramento personale, perché magari devi competere per un posto in squadra, eccetera, eccetera. Quindi hai sulle tue ore di pratica hai sempre competizione contro l'esterno, e se non sei uno che si impegna, un professionista, hai poca competizione contro l'interno. In uno sport individuale è più bilanciata, perché se anche fai uno sport dove competi con altri, hai tante ore, tanta roba di competizione con te stesso in più. Non c'è una cosa negativa e una positiva in assoluto, tant'è che io poi, dopo aver fatto pallacanestro, ho iniziato a fare una disciplina acrobatica dove la competizione per sua natura era molto più interna, perché è uno sport, è un'attività più singola, dove tu migliori su te stesso e con te stesso. E anche quando ci sono delle competizioni, oltre a non essere strutturate a livello di società, a livello di federazioni, non c'è uno scontro, diciamo, estremamente diretto, però questo può avere il rischio che non ti fa sviluppare in molti casi veramente il tuo potenziale, ti può limitare a livello di, in alcuni casi, non motivazione ma crescita, perché comunque anche la competizione con l'esterno, l'ispirazione dall'esterno, anche un avversario, non solo un amico, anche un rivale in senso positivo, ha molti lati positivi, e quindi questa cosa chiaramente c'è sempre, si mostra per forza in uno sport di squadra, mentre in uno sport individuale, a seconda di come viene praticato, può venire meno. Infatti io sono andato a fare questa attività che sto facendo tuttora, però poi negli anni mi è mancata la competizione con altre persone. Io che ho il mio percorso, il mio trascorso, riesco a portarmi una competizione agonistica diversa, competendo con altre persone che non sono compagni di allenamento e di un'attività dove non c'è uno scontro diretto, penso abbastanza positiva, più positiva di quella che avevo prima, però mi manca e mi motiva questa cosa degli altri con cui posso competere in maniera diretta. Sì. Quindi ci sono dei lati positivi in entrambe le cose. È più raro che ci siano negli sport di squadra una competizione positiva, però se le capisci, le approfondisci e le sai sfruttare bene, hanno senso entrambe. Anche l'allenarsi, secondo me, con il tuo rivale, ed è per esempio uno sport individuale, secondo me aiuta molto. Cioè, nel senso, non solo secondo me, stavo pensando a un podcast che ho sentito dove Valentino Rossi diceva che nel momento in cui si è allenato con Simoncelli, mi pare, Buonanima. sì, era molto bello perché si motivavano molto a vicenda, c'era anche, diciamo, tra virgolette, astio buono, competitività più che altro, e sì, l'allenamento era molto meglio. Sì, ma questa mi è capitata anche a me. Io i periodi in cui sono migliorato di più avevo
Sì, due cose. Qualcuno, come dicevi tu, a cui ispirarmi, che era più bravo di me, che mi dava una visione di dove andare, dove potessi arrivare, O anche che ti dimostri che è possibile. e anche che mi Perché dimostrasse che è fosse una cosa possibile. incredibile. Perché magari pensi, no, non ce la faccio. No, ce la Poi faccio ci del cazzo, arriviamo. ce la posso fare Poi anch'io. anche quello chiaramente è successo. E il periodo in cui sono migliorato di più avevo un compagno, ciao Lore, che si allenava con me, che era più o meno al mio livello, quindi chiaramente gli allenamenti con lui erano più motivanti, c'era appunto quella competitività sana, che mi ha spinto molto di più rispetto ad altri periodi, e questo non posso che dirlo, è assolutamente vero. Poi hai detto un'altra cosa, cos'è che ti ho detto? Sono d'accordo? Cazzo, Sì, bisogna scrivere, c'ho questa devi scrivere malattia, anche devo tu. scrivermi le cose perché ho la memoria di un pesce rosso. No, che ti fanno vedere che è possibile. Io mi ricordo che quando ho iniziato a fare acrobatica e tricking, vedevo i miei amici di adesso che facevano certi salti mortali sull'asfalto. E io quando ho iniziato, nonostante fossi atletico, nonostante fossi giovane, ho iniziato abbastanza tardi, in realtà ho iniziato a 18 anni, dicevo, ma come cazzo fanno questi qua a fare un salto mortale, un backflip sull'asfalto? Cioè, se lo faccio io muoio. Che è la cosa che dicono tutti, e che chiaramente adesso a posteriori mi fa girare il cazzo, sia da coach che da atleta. Dico, no, guarda che è più facile di quello che pensi. No, ma se lo faccio io sono vecchio, mi parte un ginocchio a mo' di battuta. Sai, le persone usano anche il sarcasmo per dire, Certo. no, vabbè, neanche ci provo, non è nelle mie corde, non è colpa mia. E poi le faccio anch'io quelle cose sull'asfalto, ma non perché sono portato, perché ho avuto la pazienza, la disciplina di imparare e dico, cazzo, non mi sarei mai aspettato che queste cose potessero diventare così facili. Cose che quando ho iniziato dicevo, no, minchia, io già se riesco a fare un cork, che è un salto con un avvitamento a una gamba, dicevo, no, sarò contento perché se ci arrivo vuol dire che sono stato molto bravo. Un cazzo, ci ho messo magari un anno e pensavo che per 10 anni non ci sarei riuscito, perché neanche lo visualizzi, tanto è distante con te, tanto neanche lo puoi visualizzare, quindi non ha senso concentrarsi troppo sul sogno. Va bene il sogno, va bene averlo, la stella polare, tenerla di vista, ma poi devi concentrarti sui passi. E poi alla fine l'ho finita a fare cose che non mi sarei pensato mai di fare. Non sono neanche soddisfatto, quindi appunto dici no, so che potevo fare di più e non l'ho fatto per altri motivi, per farti capire quanto poi in realtà uno può andare in fondo se ha, uno, la giusta motivazione, due, un po' di pizzico di fortuna, e tre, la cazzo di disciplina per andare avanti passo dopo passo. Hai detto soddisfatto, e la Ok. domanda è when enough is enough. Ci Perché è un circolo vizioso. Bravo. Come navighi questa cosa? Allora, io personalmente non sono mai soddisfatto e penso che Hai bisogno anche tu di un co-coach. avrei bisogno anche io di un coach. Tutti hanno bisogno di un coach. Anzi, allora, la mettiamo su un'ottica diversa. Tutti, il 100% delle persone può avere degli ottimi benefici dall'assumere un coach, un personal trainer, un istruttore, un insegnante. Il 100% delle persone, me compreso. Tu hai un coach? Ne ho avuti. Ok. In questo momento no, perché comunque gli insegnanti passano e variano. Sì. Cioè non mi piace il fatto di... Poi diventa una setta, no? Avere sempre la stessa persona come riferimento eccessivo, si va nel fanatismo. Ok. Ognuno di noi, secondo me, nella vita ha tanti maestri. Ed è giusto che abbia tanti maestri per creare veramente la sua versione personale. Quindi assolutamente sì, io ho avuto tanti maestri, ho avuto maestri sportivi, ho maestri per il lavoro, per altri aspetti della vita che approfondisco, maestri anche spirituali che magari non conosci, e ci sono vari livelli, poi dipende da quanto uno vuole investire in ognuna di queste cose, però tutti hanno un beneficio dall'avere una guida, un mentore, un coach. Non tutti ne hanno lo stesso bisogno. Chiaramente io non ho bisogno di un coach per il fitness, per dire. Ne beneficerei se ce l'avessi? Assolutamente sì. Ne ho avuto? Sì. Mi sono fatto seguire da un mio collega più esperto di me, un periodo che volevo migliorare la mia prestazione, la mia forza coi pesi,
Mi sono fatto seguire da Federico Messinas, che è uno dei più bravi. Ciao Salutiamo. Fede. È uno dei più bravi che c'è a Cagliari per quanto riguarda il sollevamento pesi e ne ho beneficiato ovviamente, ma anche perché per quanto ne sai, hai un punto di vista esterno, hai una motivazione quello. esterna, hai una accountability esterna, quindi assolutamente ha senso. Non tutti ne hanno lo stesso bisogno nello stesso momento, è anche una questione di risorse e qui e lì. Però assolutamente sì, tutti dovrebbero avere un coach e tornando al discorso principale, io non sono mai soddisfatto, ma nessuno è mai soddisfatto perché c'è sempre qualcosa di nuovo. Me fai a dire che nessuno è mai soddisfatto. Allora no, è improprio questo, non è che nessuno è mai soddisfatto, potenzialmente non siamo mai soddisfatti. A un certo punto, però, secondo me un'attività ci ha dato abbastanza, ok? E quello è il modo ideale per finire un percorso, che non sempre capita. Per esempio, io so che per come sono, alla fine o te ne fai una ragione. Per esempio nella pallacanestro non ho avuto l'occasione di esplorare tutto il mio potenziale, quindi sotto sotto non sono soddisfatto e non sarò mai soddisfatto di quell'aspetto. Chiaramente sono una persona che ha maturato una certa esperienza e quindi non è che mi pesa più di tanto questa cosa a livello generale, magari a livello molto interno sì, ma perché la mia storia è andata così, ok? Da quel punto di vista, con quelle sfortune e anche col fatto che inconsciamente abbia scelto un'attività che non aveva senso scegliere se volevo essere un atleta professionista, perché mi stavo già dando poche chance. Non ho capito questo perché? Perché ti stavi dando poche chance? Beh, perché se io sono alto 1,73 m e voglio diventare un professionista di basket, sto scegliendo una strada in salita. Se voglio essere un professionista di calcio, dove nel calcio uno che è alto 1,70 m ha X probabilità di diventare un professionista, sto scegliendo una strada più in salita. Ok, lì il discorso è ok, vuoi diventare un atleta professionista o vuoi diventare un giocatore di basket professionista? Nel mio caso probabilmente il basket non era così importante quanto voler diventare un atleta professionista o l'idea di uno che vive di sport come lavoro, ok? E quindi, però questi non sono ragionamenti che puoi fare quando sei piccolo, se non ti instrada nessuno. Sì. Però io sta cosa un pochino ce l'ho, ok? E quella sarà una insoddisfazione che rimarrà, che ho già accettato però. Quindi o ottieni tutto quello che puoi ottenere da una disciplina e finisce in maniera tranquilla e passi ad altro. Io sono passato alla ginnastica, adesso la ginnastica è in una fase calante per un motivo di contesto o anche semplicemente perché ti diverte meno, perché cambi come persona, cambi interesse. Ho iniziato a giocare a tennis e a padel, dove la mia curva di crescita è più ampia. Dalla ginnastica probabilmente sarò più soddisfatto. Ho deciso anche delle cose che vorrei riuscire a fare, portare a termine prima di mollare come focus primario, ok? Quindi dipende sia dall'approccio che ha una persona, e va bene, cioè uno può essere soddisfatto nel senso che finisce, non è più interessato e passa ad altro, molto semplicemente. Molte persone non saranno mai veramente soddisfatte al 100%, ma va bene così. Va bene così ed è giusto costruire gli strumenti perché vada bene così. Perché? Perché a un certo punto invecchiamo e quindi dobbiamo accettare altre cose, ci sono nuove sfide e la soddisfazione è saper lasciare andare certe emozioni, certe situazioni per fare spazio ad altre, per fare spazio ad altri momenti. Quello è secondo me essere soddisfatto in maniera sana. Ok, puoi essere soddisfatti al 100% no, perché potenzialmente puoi sempre fare di più e ci sarà sempre una vocina dietro la testa che ti dirà, soprattutto se sei competitivo e sei sportivo, che ti dirà no, ma se avessi fatto ho fatto 100, pensavo di fare 70, ho fatto 100, però poi quando finisci dici cazzo, ma se avessi fatto 101, sono stronzate, sono cose che fanno parte della vita e pazienza. Quello vuol dire essere soddisfatti, aver preso tutto da un'attività, tutto da una cosa, e in maniera sana saper andare avanti e trovare un'altra cosa, perché tanto ce ne sono un milione e c'è sempre qualcosa di nuovo, o comunque trovare un aspetto diverso. Cioè io se adesso sono frustrato perché non faccio determinati salti, quando avrò 70 anni fare un salto Tanta roba. probabilmente sarà tanta roba e sarà il mio impegno in quel periodo e non avrà senso, e il lavoro lì sarà ok, non farti tirare giù da dire quando ero giovane facevo questo, l'ho fatto quando ero giovane, adesso vaffanculo, faccio altro, e diventa sì molto mentale lì, però questo vuol dire essere soddisfatti, avere un approccio vincente più che altro,
perché non c'è una scrittura di quanto devi arrivare, e noi vogliamo sempre di più, e va bene volere sempre di più, perché altrimenti non andremo avanti. Però imparare anche a volere di più e accontentarsi, volere di più e accontentarsi e godere di quello che si è raggiunto. Una dualità di queste due cose. Facile a dirsi. Facile a dirsi, facilissimo a dirsi, difficile a farsi. Per questo sì, mi stai facendo domande che poi vanno molto sull'esistenziale alla fine. E ci sta, perché comunque sono domande che la gente si fa, che io mi faccio, che tu ti fai. E l'importante è trovare una risposta che ci faccia stare bene. Passiamo alla forza di volontà. Forza di volontà. Qua ho scritto, ovviamente ho usato l'AI, non è vero. C'è GPT a pagamento. No. Non posso usare ChatGPT dal PC. Comunque, forza di volontà, capacità di resistere alle tentazioni e di mantenere il controllo. Esempio, studio al posto di guardare una serie TV. Ok. Qualche consiglio da dare ai tuoi atleti per andare a studiare e non guardare la serie TV? Allora, prendi la forza di volontà, la porti in cucina, Sì. apri lo sportello sotto il lavello, apri il mastello dell'umido e ce la butti dentro. Perché è inutile. Cioè, se tu prendi un bodybuilder, prendiamo me. Ok, prendiamo bodybuilder professionista. bodybuilder professionista. Io non faccio bodybuilding, non faccio dimagrimento. Se prendiamo un bodybuilder professionista, Sì. o me, stessa situazione, ok? Sì. E ci chiudi in una stanza con del cibo buono. Nel mio caso possono essere nel mio caso è tutto il cibo, però possono essere le caramelle gommose. A me piacciono molto le caramelle gommose. E tutti dicono, ma per te è facile, tu sicuramente non mangi niente qui lì. No, ovviamente non è vero. Prendi un bodybuilder professionista che lui per 6 mesi muore di fame, letteralmente fino a star male, fisicamente, psicologicamente e metabolicamente. Posso una domanda qua? Quando si muore di fame, come fai a sollevare? Cioè, sei molto stanco? Perché Infatti la prestazione cala tantissimo. Perché questi giorni proprio mi sento abbastanza stanco e probabilmente sto mangiando un po' meno. O forse il caldo, diciamo questa scusa. Tutte e due le cose però influiscono. proprio mi sento che potevo fare una cosa e non riesco a farla. Oppure faccio un'estrema fatica. Come fanno loro che sono dei bodybuilder? Sì, forza di volontà, assolutamente. Un perché molto forte, ok? Però l'altro ingrediente, l'organizzazione. L'organizzazione. Avere un piano. Avere un piano ed eliminare le tentazioni. Cioè, quelli che hanno forza di volontà, anzi, quelli che hanno successo, non è che hanno più forza di volontà degli altri. È che nel momento in cui non serve la forza di volontà, si organizzano in una maniera tale per essere predisposti al successo e non al fallimento. Ok? Se tu mi metti in una stanza con delle caramelle o siamo a una festa, io non ti dirò di no. Me le mangerò, posso dire di no una volta, 2 volte, la terza volta me le mangio e lui, se lo metti che sta morendo di fame con del cibo, se lo mangia. Quindi hai un perché molto forte e poi fai in modo di non avere quel cibo a casa, di non andare a mangiare la pizza fuori con gli amici, o se devi andare a mangiare la pizza ci vai che hai già mangiato, oppure ci vai una volta alla settimana, perché sai che hai quell'obiettivo che per te è più importante, che quando sei lucido, quando non sei emotivo, quando non hai quell'esigenza fisiologica, stai bene, perché lui, per quanto hanno fame, per quanto ti possono mancare le cose, nella maggior parte del tempo vogliono fare quella cosa. Cioè io, se mi mangio le caramelle gommose, a parte che più ne mangi più ne vuoi di queste cose, ma sono buone. però meno ne mangi, ok? Ogni tanto c'è il desiderio fisiologico normale, ma se io ho la pancia piena e mi sono mangiato il mio yogurt o la mia carne o la mia pasta asciutta o quello che è, poi se sono pieno, se sono soddisfatto e ho una vita impegnata dove devo andare a lavoro e possibilmente non sono stressato, comunque non sono troppo stressato, e poi devo andare a farmi la mia attività fisica, non me ne frega un cazzo di prendermi le caramelle, mi viene la voglia quando vado al supermercato e le vedo. Quindi lì cosa fai? Non te le compri, fai in modo di non avercele a casa, fai in modo di non avercele in camera, ok? Devo risparmiare, esco senza portafogli, ok? Cioè, insomma,
ti metti nella situazione ti metti il di più possibile semplificarti la vita alla nella, fine. nella situazione di non dover decidere. Cioè il mio lavoro è aiutare le persone a non dover decidere con i perché e con l'organizzazione. Tu non devi negoziare con i terroristi e il tuo cervello è un cazzo di terrorista, ok? Quindi tu ti devi mettere nella situazione di non negoziare su certe cose. Perché? Perché quando sei a lucido e quando sei con te stesso dici, ma io cosa voglio? Voglio poter mangiare infiniti gelati, tornando al discorso di prima, tutti i giorni, o voglio godermi il gelato in una situazione particolare perché mi piace e il resto del tempo piacermi, essere in forma, non eccedere con determinati cibi, eccetera eccetera. Perché se tu ti mangi una coppetta di gelato dopo che sei pieno, sei soddisfatto. Se invece ne mangi di merda, hai delle abitudini di merda, non ti muovi, non ti alleni, poi ti arriva un gelato e te lo vuoi scofanare tutto, perché sei pieno di carenza delle cose che ti servono e sei pieno di merdate che non ti servono, stress, cattive abitudini, eccetera eccetera. Quindi la forza di volontà un po' serve e si allena facendo anche, un po' è questione di organizzazione, fare in modo che le tentazioni siano il minor numero possibile della minore entità possibile. Cosa ne pensi di, diciamo, quella idea che abbiamo magari dell'eroe, della serie, che hai un sacco di tentazioni, ma tu sei un duro e non... Perché comunque è anche un po' challenging, no? Metterti nella situazione svantaggiata, però tu sei forte e riesci a non mangiare la caramella, nonostante ce l'hai a casa. Come la vedi questa? Perché c'è molto questa idea. È molto falsa, secondo me. È un'idea falsa, è un'idea fallimentare. Ok. È un'idea che non funziona a lungo termine, perché per come la vedo io, e ci sto lavorando su questa cosa, perché poi anche su altri aspetti, il fatto di essere duri e puri è una cosa che tendono molto a fare i maschi in generale, Sì. non solo, però anche lì un'influenza sociale importante. Non ha senso. È molto meglio imparare a essere come l'acqua. Be like water. bella Bruce Lee. questa. Però è vero, nel senso, bisogna essere fluidi, perché ci sono certe situazioni che richiedono esternamente di essere rigidi su certi aspetti. Quindi, per esempio, sono stanco, non ho voglia di allenarmi, vado e mi alleno e sono rigido, ok? Nella rigidità poi inizio ad allenarmi, sono stanco, non ho energia, ok? Non mi devo violentare, non devo star male, devo fare quello per cui ho spazio, devo essere morbido, devo trattarmi bene, devo andare lì e dire ok, oggi inizio con un po' di mobilità, vediamo cosa c'è, vediamo come sto, vediamo quello che posso fare oggi. E alternare duro morbido, ok? Perché quello ti fa stare bene, perché? Perché tu ti sei dato il perché prima e hai detto ok, ma tu sei più felice se mangi le caramelle tutti i giorni quanto vuoi, ok? Perché è sempre una questione di scelte, ok? O se mangi le caramelle quando ne hai voglia e però al contempo ti vedi bene fisicamente, ti senti bene fisicamente, puoi fare quello che vuoi, puoi comprartele quando vuoi, puoi mangiartele quando vuoi, ok? Ma quel quando vuoi e quanto vuoi per una persona che sta bene non è sempre. E Però- questa è la bugia. Sì, ma il fatto è che l'essere umano è molto emotivo, cioè logicamente sono d'accordissimo con te, no? Ovviamente, cioè, mi piace sentirmi... E questo ti basta. Allora la domanda è, Ok. non è che è facile. Sì, non è facile. Ok, la domanda è come faccio? E lì si deve concentrare una persona, non che è difficile. Grazie al cazzo che è difficile. Sì, è difficile. Però la domanda allora lì è, e se parti dalla domanda allora stai già lavorando per una risoluzione e non sull'autocommiserarti perché è difficile. La domanda è, ok, come faccio allora? Come faccio a mettermi nelle condizioni di avere tutto? Di godermi uno sfizio, ma di stare bene? Cioè, perché lo faccio? Perché mi alleno? Perché mi fa stare bene? Perché se poi non lo faccio, sto molto peggio di come starei se lo facessi e se invece mi liberassi completamente di ogni restrizione e di un po' di disciplina e di un po' di regole. Non è una cosa che mi fa stare veramente felice. Io non ci credo che c'è nessuno che eccede con
mia opinione, magari sbaglio, però io credo che nessuno sia veramente soddisfatto di se stesso non avendo nessun tipo di rigore sotto vari aspetti della vita, ok? Perché secondo me non funziona. Quindi chi mangia tutto quello che vuole, tra virgolette, perché io mangio tutto quello che voglio di fatto, però senza regole, senza sistemi, senza disciplina, senza altri obiettivi, non sta bene. Uno, perché se hai una composizione corporea del cazzo, non stai bene fisicamente e ti ammali. Fine. Ok? Quindi se una persona che fisicamente non sta bene, magari mentalmente stai bene o pensi di stare bene, ma c'è un problema. Quindi anche il fatto di dire vorrei poter mangiare quello che voglio quando voglio è falso, non è una vera esigenza interna, non è un vero pensiero interno, è un pensiero falso dato dal minchia, sono stressato, sto facendo una vita che non mi piace, sto facendo una vita che non va bene per un essere umano e allora sto costantemente pensando a una scappatoia che mi dà un piacere momentaneo. Ok? Una scappatoia che mi dà un piacere momentaneo perché ho troppa confusione nella mia vita, ho troppo stress sotto aspetti esterni. Io sono goloso, vorrei mangiare sempre cibo, te lo dico così in maniera superficiale, ma poi di fatto non è vero, perché se mi mangio i miei fagiolini bolliti, che mi fanno impazzire i cetrioli, sono contento e dopo essermi rimangiati... non mi piacciono per niente. Sì, poi sì, lì è anche il trucco trovare quelle cose che più ti piacciono, dire di quello, sono contento e non perché devo scegliere tra quello e l'altro. Nessuno sarebbe contento di nutrirsi solo di caramelle o solo di gelato. È bello quando ci sono anche altre cose, ok? Quindi sono cose false, secondo me non sono cose reali, non sono cose vere se uno toglie i vari strati di superficialità o di consapevolezza. E quindi sì, la forza di volontà è sopravvalutata. Ne puoi costruire, ne devi avere in certe situazioni, ok? Ma nasce da un rigore anche interno e dal saper mettere dei paletti e delle regole. Quando non hai bisogno di fare la scelta, più lo fai quando non hai bisogno di fare la scelta, più è facile. Ok, mettiamo il fatto che invece sto seguendo tutti i miei obiettivi, sono abbastanza rigoroso e determinato, però succede che, cazzo, vuoi mangiarti il giorno 2 gelati e una pizza e non sei, cioè, e non lo puoi fare perché non è il giorno di sgarro, non ti piace a te la parola? No, odio Lo la so, parola sgarro. lo so. Hai fatto i compiti. Non è Però uno come sgarro. fai prima di tutto a accettare che comunque sei umano e sbagli, ma proprio accettarlo davvero? E poi anche come fai a fare onore alla tua promessa? Allora, con molta umiltà ti dico non lo so, Ok. perché nonostante a volte si diventi molto psicologico, il mio lavoro non sono uno psicologo, non sono un terapeuta e queste cose secondo me spesso non le sanno neanche loro, non le sa nessuno, hai semplicemente dei metodi e facendo delle domande cerchi di aiutare una persona a capirlo, perché non c'è una risposta univoca, io non ho la risposta, se avessi la risposta sarei ricco e ora questo podcast lo staremmo facendo in un altro contesto probabilmente. Quindi non lo so, assolutamente. In secondo luogo, cioè, sto diventando monotono, torniamo sempre all'inizio. Quello che uno può fare, secondo me, è avere più consapevolezza possibile e nel momento, subito prima di fare un'azione, anziché andare in pilota automatico, respirare e farsi la domanda. Ok, in questo momento voglio A o voglio B? Perché questo discorso che mi fai per il cibo, che a parte che non è che non ha senso, però è una situazione molto sregolata, perché dovresti darmi più contesto, ok, perché non può mangiarle, perché deve fare cosa, ok, perché sarebbe un problema. Nel caso della maggior parte delle persone non è un problema. Sì, a io meno che pensavo non un hai... atleta, cioè normale, non è che deve fare Mister Olimpia. Perché per l'atleta normale fare la competizione e vincere è più importante, come per te risparmiare dei soldi e non fare aperitivo tutti i giorni poteva essere più importante per farti quella vacanza che è il tuo sogno. Per me rinunciare a quel piacere momentaneo che io ho quella tendenza, ho quell'affinità al gusto importante, l'ho sempre avuta, sono stato anche preso in giro per quanto mi piace mangiare io. Fortunatamente, essendo sempre stato in forma, non è mai stato un trauma, però non sono state situazioni non belle sicuramente, che posso solo immaginare cosa possono essere per qualcun altro, però quello è il discorso, che hai qualcosa di più importante, qualcosa che per te vale di più e allora sei disposto a fare un sacrificio, è sempre una questione di scelte, tu devi sempre fare una scelta.
Ok, vuoi fare la scelta a breve termine e a lungo termine. Chi riesce a scegliere, nella maggior parte dei casi, più a lungo termine, non sempre, più a lungo termine, raggiunge le cose che vuole. Perché se poi uno viene da me e mi dice no, a me non me ne frega un cazzo, sto bene, voglio essere fuori forma, voglio mangiare quello che voglio, e lui è veramente contento, tendenzialmente non ci credo. Ok. Però sei soddisfatto, la vita è tua, se non stai creando danni a nessuno, a parte che se stai male in Italia crei danni al sistema sanitario, però se nasce dalle tue scelte qualcosina da fare ci sarebbe, però ripeto, va bene, allora vuol dire che per te questa scelta è più importante, ok, o pensi che lo sia, prego, io non devo obbligare nessuno, anche perché tanto non funziona, non serve, quindi non c'è una scelta giusta. Io nei momenti in cui ho degli obiettivi più importanti riesco a essere più motivato e più disciplinato, perché quello per me vale di più, so che mi darà una soddisfazione, e questa è una caratteristica che in parte qualcuno ha in maniera innata e in parte costruisci e autoalimenti. Perché? Perché se tu resisti e vedi che il frutto della tua disciplina può essere molto più alto del frutto della tua indisciplina, poi piano piano al rinforzo positivo ti abitui. Quindi chi ce l'ha in maniera naturale, bravo, anche perché spesso magari è aiutato dal contesto, da un buon esempio. Chi non ce l'ha lo può costruire in parte sicuramente per stare meglio e migliorare la sua condizione. Torniamo alla curva di crescita che mi hai parlato prima. Ok. Ok. A un certo punto cresci magari anche velocemente, però arrivi a un plateau. Cosa si fa per ricrescere dopo il plateau? Cioè, hai qualche consiglio? Allora, per la fascia di popolazione che seguo io, Che sarebbe? quelle che hanno questi problemi di cui stavo parlando prima, quindi per chi deve lavorare, ma allora in realtà da tutti i punti di vista. Il plateau è una cosa che capita quasi solo ed esclusivamente ad atleti professionisti o a persone molto investite nell'attività che fanno e molto organizzate. La stragrande maggioranza delle persone che si allenano, fanno un'attività sportiva e fanno un'attività di fitness non vanno incontro a dei veri plateau. Non riescono a migliorare perché non controllano le variabili, in particolare il riposo, l'alimentazione e l'allenamento. Quindi si allenano troppo, si allenano di merda, mangiano di merda e non riposano. Nel 99% dei miei clienti chi non riesce a migliorare è perché non riesce ad aderire a queste cose di base, non perché c'è qualcosa di sbagliato nell'allenamento, perché sta veramente raggiungendo il limite. Quelli che poi raggiungono veramente il limite di solito sono dei professionisti che hanno un livello molto alto e che sono disposti a organizzare i loro aspetti della vita in funzione dell'allenamento. Il 99% di chi fa fitness o chi fa attività sportiva a livello amatoriale sono persone che magari non riescono a rinunciare a fare l'aperitivo 3 volte alla settimana, o non riescono a dire dormo 8 ore anziché 7, quindi è lì che devi lavorare. Io, per quanto modifichi la programmazione o spesso ricerchino una risposta diversa, magari incolpandomi, chiedendo una programmazione diversa, un esercizio diverso, non è quello che devono fare. Devono mantenere la roba semplice e dire ok, no, dormo 8 ore, non dormo 7. E quindi tu devi stare lì a volte a fare l'intrattenitore per prendere strade laterali, per dire no dai, proviamo così, proviamo così, cercare di motivarlo, cercare di tirarlo su. Però poi di fatto, se vai a vedere lo stile di allenamento spesso di atleti professionisti, non è complesso, è semplice. Si passa, torniamo al discorso di prima, curva di Gauss, semplice, complesso in mezzo, semplice, fare le cose semplici, fare le cose bene in tutti i campi. Cioè, dormi, mangia bene, allenati, dormi, mangia bene, allenati. Al plateau veramente ci arrivi dopo un botto di tempo, a meno che non stai facendo veramente, per esempio, un allenamento di merda. Ok, ma lì o hai raggiunto in alcuni casi il tuo limite, sia per motivi attitudinali che per motivi fisici, ma è molto raro, tipo quello che vuole schiacciare. Geneticamente ha raggiunto 90 cm di elevazione e non riesce ad andare oltre perché è un problema di condizionamento. Non mi è mai successo. Non mi è mai successo né per me stesso né per qualcun altro di seguire qualcuno che stesse affrontando un vero plateau, una vera limitazione fisica per cui io
o un altro si dovessero scervellare per fargli migliorare veramente la prestazione, perché si ricade quasi sempre tutto allo stile di vita e alle scelte quotidiane, che sono le più difficili, perché vuol dire che tu tutti i giorni, per anni, magari devi andare a letto a una certa ora, limitare determinati tipi di cibi, limitare lo stress anche lavorativo, cioè in alcuni casi uno hai un plateau, non riesci più a spingere in palestra, Devi lavorare di meno. no, magari devi lavorare di meno, devi trovarti un lavoro meno stressante, devi trovarti una relazione meno stressante. E lì non c'è programmazione che ti può salvare, perché tu hai 100, se stai già dando 100 110 non puoi tirare fuori da altri punti, devi togliere. Chi è bravo toglie, gli istruttori bravi ti aiutano a fare togliere, i coach bravi ti aiutano a far togliere cose dalla tua vita, perché ce ne sono troppe, aspetti da eliminare più che da aggiungere, spesso, perché poi hai spazio, hai clarity, hai chiarezza mentale e allora puoi agire in maniera più consapevole e soprattutto più allineata con quello che è il tuo vero perché. Mi piace. Ultima domanda è se vuoi parlare di qualcosa di cui non abbiamo parlato e che ti sta a cuore. Allora, in realtà sono molto contento e ti ringrazio perché sono uscite molte cose in maniera Grazie a te. naturale, anche meglio di come mi aspettassi. Uh-huh. Qualcosa che ho a cuore, non mi viene in mente niente in questo momento, cioè ci sono tante cose di cui potrei continuare a parlare, ci sono veramente tanti aspetti, tante sfaccettature, si può parlare di qualcosa di più tecnico, qualcosa di più divertente, qualcosa di più astratto. Oggi secondo me siamo andati molto sull'astratto alla fine, Mhm. che ci sta perché poi è quello che spesso interessa la maggior parte delle persone. Cioè per me alla fine l'esercizio fisico, il mio lavoro è uno strumento, è un mezzo per uno scopo, che è quello di cui parlavamo all'inizio. E ognuno ci arriva per angoli diversi. Quello a cui tengo è magari riuscire a trasmettere alle persone che mi seguono, agli amici, ai miei clienti, ai miei atleti, un po' di motivazione, un po' di informazione, un po' di educazione, un po' di un qualsiasi cosa, un pezzo di me, un pezzo di quello che rappresento, che gli permetta di andare avanti nel loro percorso, partendo da quello che gli posso dare io, che di solito è quello che riguarda il benessere dell'esercizio fisico, che è quello per cui ho studiato. Quindi questa veramente è l'unica cosa a cui tengo, e poi da lì sono disposto a parlare, che mi piace alla fine di ciò che serve o ciò che interessa, qualsiasi cosa possa avvicinare le persone e impedirgli di vivere le frustrazioni che ho vissuto io, o comunque viverle in una maniera più diretta, più lineare, uscirne più rapidamente, saperle affrontare con degli strumenti migliori. Dove ti possono trovare se ti vogliono cercare? Mi possono trovare su Instagram, Cocoach1, e anche su Facebook, Riccardo Cocco, su Facebook, in cui cerco di condividere contenuti motivazionali e tecnici e soprattutto far vedere quello che faccio e far vedere chi posso aiutare a essere libero, a spezzare le sue catene fisiche, soprattutto e mentali, relative all'attività fisica, all'allenamento. Grazie Ricky, è stato bello, mi è piaciuto. Anche a me, sono molto contento e ti ringrazio per questa occasione. Grazie per essere arrivati fin qua. Se volete supportarmi potete iscrivervi al canale, commentare, mettere mi piace e condividere. Per il resto il video è finito, ci vediamo alla prossima. Ciao!